Buongiorno a tutti. Fra un paio di giorni anniversario della strage di Piazza Fontana, 1969. Siamo a 40 anni. Il presidente Napolitano giustamente ha detto che la strage di Piazza Fontana ci consegna una lezione che non dobbiamo mai dimenticare, ci insegna che dobbiamo evitare che in Italia i contrasti e le legittime divergenze possano sfociare in tensioni tali da minacciare la vita civile, e aggiunge che ci sono ancora dei punti oscuri sulla strage di Piazza Fontana di 40 anni fa. Sottinteso mi pare che bisogna indagare, bisogna illuminare quei punti oscuri che caratterizzano quasi tutte le stragi politico-terroristiche e politico-mafiose. Ci sarebbero anche stragi più recenti, sulle quali non solo ci sono molti punti oscuri, ma c'è in questi giorni, in questi mesi, la possibilità di illuminarli, e sono le stragi di mafia del 1992-93. Io penso che sia una fortuna che nuovi personaggi che furono direttamente o indirettamente protagonisti di quella stagione la stiano raccontando, da Ciancimino Junior a Spatuzza. E invece, a parte credo Gianfranco Fini, a nessuno è venuto in mente di dire che è cosa buona e giusta, che è un momento di grande ottimismo, quello nel quale nuove voci si aggiungono a racconti parziali e in certi casi nebulosi su quelle stragi. Mi piacerebbe, speriamo, che il Presidente della Repubblica si ricordi che sta venendo fuori parecchia roba nuova sulle stragi del 92 e 93, che bisogna continuare a indagare, cercando di verificare se i racconti di Ciancimino, di Spatuzza e di altri sono attendibili o meno, ma in ogni caso dobbiamo essere felici che si aprano nuovi squarci nel muro di gomma, nella cortina di gomma che ha avvolto quei fatti. Mi pare che invece la classe politica sia letteralmente terrorizzata dall'emergere di nuovi particolari che possono aiutarci a fare quel salto di qualità, e cioè a raggiungere finalmente i nomi e i volti di quei mandanti a volto coperto, che tutti sappiamo esserci, che le sentenze dicono esserci e che non sono ancora stati individuati, assicurati alla giustizia e puniti. Non solo c'è disinteresse, ma c'è addirittura un interesse convergente a che queste nuove voci vengano silenziate e queste nuove bocche vengano ricucite frettolosamente. Chi di voi ha sentito Giancarlo Caselli ieri sera parlare a Che tempo che fa, da Fabio Fazio, ha sentito dire una cosa che in teoria sarebbe ovvia, ma in realtà è quasi rivoluzionaria, e cioè che se è vero che bisogna cercare i riscontri alle parole del pentito Spatuzza, non si può dare per scontato in partenza che Spatuzza menta. Bisogna essere laici, non prevenuti né in un senso né nell'altro. Aggiungo io, che non faccio il magistrato e che quindi non sono tenuto alle doverose prudenze di un magistrato, che è molto più probabile che Spatuzza dica la verità anziché che menta. Per quale motivo? Cercherò di spiegarlo oggi. Cercherò di spiegarlo oggi perché intanto Spatuzza è già stato ritenuto attendibile dai magistrati di Caltanissetta, che hanno preso la decisione di rivedere il processo per la strage di Via D'Amelio. Guardate che quando si rivede un processo che è già arrivato a una sentenza definitiva, passata in giudicato, cioè quando si rimette in discussione una sentenza della Cassazione, significa che gli elementi a disposizione sono notevoli, perché altrimenti un magistrato non rinnegherebbe ciò che ha fatto il suo ufficio, non lo rimetterebbe in discussione. Voi sapete che per la strage di Via D'Amelio sono stati condannati dei boss come mandanti diretti e dei killer come esecutori materiali, i quali almeno non tutti risulterebbero colpevoli, anche se sono già stati condannati a vari ergastoli per quella strage. Perché? Perché Spatuzza ha detto
quelle cose le ho fatte io e non le hanno fatte altri mafiosi pentiti che se le erano accollate, a cominciare da Scarantino, Scandura e altri. E quindi il problema qui è duplice: capire chi imbeccò quei due pentiti per costringerli addirittura a prendersi la colpa di una strage come quella di Via D'Amelio che non era la loro. Ci viene sempre detto che il pentito cerca di scaricare su altri, ma stiamo parlando di un'autocalunnia, cioè ci sono persone che si sono accusate di avere fatto una strage che non hanno fatto. Chi li ha imbeccati? Chi li ha costretti? Perché soltanto, immagino, con una costrizione drammatica si può convincere uno che non ha fatto la strage Borsellino a dire sì, Borsellino e gli uomini della scorta li ho ammazzati io. E questo è il primo punto. Il secondo punto è che Spatuzza dice quella strage l'ho fatta io e quindi, oltre ad avere sciolto un bambino nell'acido e ad avere fatto un'altra trentina o quarantina di omicidi, ho fatto pure la strage di Capaci, di Via D'Amelio. E secondo i magistrati della procura di Caltanissetta è vero. E quindi la sentenza nella quale non c'è Spatuzza fra i condannati come esecutori materiali, ma ci sono altri, va rivista rifacendo il processo con un meccanismo di revisione per far condannare Spatuzza e scagionare quelli che non c'entrano. E quindi voi capite che questo è un poderoso elemento a favore della credibilità di quello che dice Spatuzza, perché Spatuzza non è soltanto un orecchiante che racconta cose che ha sentito dire su altri, Berlusconi, Dell'Utri, eccetera. È uno che intanto ti dice la strage l'ho fatta io. E di lì parte. Non parte da Berlusconi e Dell'Utri, parte da se stesso. Ed è su questo se stesso e su queste accuse a se stesso che viene intanto giudicata la sua attendibilità, che non è certamente stata giudicata tale a cuor leggero, perché, ripeto, prima di autosmentirsi la magistratura ci pensa due volte, deve avere degli elementi nuovi e veramente robusti. Naturalmente può essere che Spatuzza dica la verità quando accusa se stesso della strage di Via D'Amelio e invece menta quando dice certe cose su Berlusconi e su Dell'Utri. Perché è più probabile che dica la verità su Berlusconi e su Dell'Utri anziché che menta su di loro? Per la semplice ragione che Spatuzza non è il primo mafioso pentito a parlare dei rapporti fra la mafia Berlusconi e Dell'Utri. Ce ne sono decine che ne hanno già parlato nel corso degli anni. Subito dopo le stragi saltarono fuori dei mafiosi che parlavano dei rapporti con Berlusconi e Dell'Utri proprio durati fino ai giorni delle stragi. Il primo fu Salvatore Cancemi, che non era uno Spatuzza qualsiasi, non era un killer, era un membro della cupola, era uno dei capi di Cosa Nostra. E raccontò che Riina parlava di coperture da parte di persone importanti per le stragi, e che quelle persone importanti erano Dell'Utri e Berlusconi, e per quella ragione, insieme ad altri molti collaboratori di giustizia che raccontavano 30 anni di rapporti fra il gruppo Berlusconi, Dell'Utri e la mafia, furono aperte indagini per concorso in strage, furono aperte indagini per mafia, per riciclaggio, che poi finirono tutte archiviate non perché si fosse trovata la prova che non era vero, ma perché non si erano trovate abbastanza prove del fatto che fosse vero. Non tutto quello che dicono i pentiti può essere riscontrato, visto che sono passati anni rispetto ai fatti che raccontano. Ma non è che se una cosa non è riscontrata allora è falsa. Una cosa può essere vera ma non essere riscontrata, e quindi il giudice non la può utilizzare nel processo. Oppure una cosa può essere vera ma è riscontrata, ma non sufficiente per portare a giudizio una persona sulla base di quelle accuse che sono ritenute troppo friabili. Archiviazione vuol dire proprio questo, lo scrissero i giudici. Non abbiamo più tempo per indagare perché sono scaduti i termini dell'indagine preliminare. Arrivati alla fine di queste indagini non abbiamo elementi sufficienti per portare questi signori a processo, ma per esempio la Procura di Firenze scrisse che gli elementi a carico nel corso delle indagini avevano aumentato la loro plausibilità.
cioè era molto plausibile che quelle accuse fossero vere. Stiamo parlando delle stragi del 93, Milano, Roma e Firenze, ma ancora non sufficienti per giustificare un rinvio a giudizio. Archiviazione, cioè mettiamo in freezer e vediamo se nel frattempo arrivano elementi nuovi, riapriamo l'indagine, ed è proprio quello che probabilmente hanno fatto o stanno per fare i magistrati di Firenze e di Milano che lavorano sulle stragi del 93 e i magistrati di Caltanissetta che lavorano sulle stragi del 92. Spatuzza quindi non è un caso isolato, non è un fulmine a ciel sereno. Dice, oddio, c'è un mafioso che racconta che Berlusconi e Dell'Utri avevano rapporti con la mafia anche nel periodo delle stragi. Chi l'avrebbe mai detto? Assolutamente no. Spatuzza è l'ultimo francobollino in un mosaico già pieno di tessere riempite. Dell'Utri è stato condannato a 9 anni per concorso esterno in associazione mafiosa dal Tribunale di Palermo nel 2004, quando Spatuzza ancora non parlava. Segno evidente che c'era già un sacco di roba su Dell'Utri. Spatuzza fornisce altri particolari molto utili in quanto Spatuzza era il braccio destro dei Graviano, che sono quelli che materialmente si sono occupati della strage di Via D'Amelio e delle stragi del 93 e che, guarda caso, abbandonarono Palermo e si trasferirono in pianta stabile a Milano, dove avevano dei grossi investimenti. E quando leggevano il Corriere della Sera o, scusate, il Sole 24 Ore per seguire i listini di borsa, erano molto attenti all'andamento delle azioni del gruppo Berlusconi. E poi, vabbè, c'è il famoso racconto, che è tutto da riscontrare, di Spatuzza che incontra al Bar Donè di Via Veneto i Graviano, i quali nel gennaio del 94, fine del 93, inizio 94, gli dicono siamo a posto. Erano felici, dice Spatuzza, ci siamo messi il paese nelle mani, grazie a quello di Canale 5 e al nostro compaesano, che secondo Spatuzza sono rispettivamente Silvio Berlusconi e Marcello Dell'Utri. Queste sono le cose che vanno riscontrate insieme a una serie di altri particolari che Spatuzza non lesina. Voi avete sentito con quale precisione meticolosa racconta come era formato l'esplosivo che doveva far detonare l'autobomba allo Stadio Olimpico nel gennaio del 94, quando invece la bomba non funzionò la prima volta e la seconda volta fu poi annullata in coincidenza con la discesa in campo del Cavaliere. Il gioco che sta facendo l'informazione, insomma, quella robaccia che chiamiamo informazione e che voi vedete a reti unificate in televisione e che leggete sulla stragrande maggioranza dei giornali, è proprio questo, è l'effetto vuoto. Non hanno mai voluto parlare del processo Dell'Utri. La sentenza Dell'Utri è un oggetto misterioso, nessuno la conosce salvo quelli che hanno letto qualche libro, peraltro fatto da Gomez e da me, non lo dico per vantarmi, ma semplicemente è un dato di cronaca. Non so quali altri libri contengano amplissimi stralci della sentenza Dell'Utri. Non mi ricordo, non mi pare che i giornali le abbiano dedicato grande spazio quando uscirono le motivazioni nel luglio del 2005. Sul Fatto Quotidiano nei prossimi giorni regaleremo un inserto con gli estratti principali della sentenza Dell'Utri. Uno la legge e dice cavolo, ma qui c'è ben di più di quello che dice Spatuzza. I giudici del Tribunale di Palermo hanno scritto cose infinitamente più pesanti di quelle che ha detto il pentito Spatuzza. Soltanto che non hanno avuto eco. Perché non hanno avuto eco? È perché un conto è una cosa scritta da un tribunale. Quando uno la legge dice, beh cavolo, non è definitiva questa sentenza, però intanto l'hanno scritta 3 giudici del Tribunale di Palermo, uno dei quali è Leonardo Guernotta, presidente del collegio, che era il braccio destro di Falcone e Borsellino dentro il pool dell'ufficio istruzione di Palermo. Stiamo parlando di una toga rossa sfegatata o di un giudice improvvisato, stiamo parlando del pool di Falcone, uno dei superstiti, dei pochi superstiti del pool di Chinnici e poi di Caponnetto. Se uno la legge, l'effetto è drammatico, cioè, i giudici del Tribunale di Palermo scrivono che Dell'Utri è organicamente inserito in un contesto mafioso da 30 anni
Se invece uno legge Spatuzza, vabbè, gli si può sempre raccontare, sì, vabbè, ma questo ha sciolto i bambini nell'acido, non possiamo mica fidarci di lui, quando parla di Berlusconi e di Dell'Utri. Invece dobbiamo fidarci di lui quando dice che ha fatto lui la strage. Perché? Perché nessuno potrebbe mai teorizzare che vabbè, ci sono alcuni condannati all'ergastolo che con la strage non c'entrano niente, sono stati condannati per quella strage, sono in galera per una strage che non hanno fatto, ma siccome sono passati troppi anni lasciamo perdere. Perché? Perché altrimenti Spatuzza poi ha ragione, e se gli diamo ragione su una cosa diventa più difficile dargliela anche sull'altra. È questo il garantismo? Tenere in galera all'ergastolo persone che non hanno fatto la strage e che sono state condannate per sbaglio per una strage, e non riaprire il processo soltanto perché la colpa se la prende Spatuzza? Possiamo tagliare i pentiti a metà, come faceva Silvan con le donne? Il pentito tagliato a metà, dalla cintola in giù va bene, dalla cintola in su non va bene, è questo che si vuole? Se leggete i giornali è esattamente questo che si vuole. Nessuno mette in dubbio Spatuzza quando racconta per filo e per segno la storia della macchina, del blocco motore, dell'autobomba di Via D'Amelio. Su quello nessuno l'ha mai messo in discussione, su quello nessuno chiede riscontri, super riscontri. Sul resto non solo si chiedono riscontri, che sarebbe giusto, ma si dice minchiate, è il titolo dell'altro giorno di Feltri e di Belpietro sul giornale su Libero, gli house organ, ed è la stessa parola usata da Dell'Utri, minchiate. Si dice, Spatuzza quando parla della strage parla di una cosa che ha fatto lui e quindi ci possiamo fidare. Quando invece parla dell'incontro del bar, ammesso e non concesso che ci sia stato l'incontro del bar, comunque lui riferisce una cosa che gli hanno detto i Graviano, a parte che è abbastanza probabile che il killer prediletto dai Graviano parlasse con i Graviano, che stavano in quel periodo tra Roma, Milano, Venezia e la Costa Smeralda, Porto Rotondo, casualmente. Ma il derelato creerebbe un problema, dice, gliel'hanno detto quelli lì. E allora andiamo a vedere nella sentenza Dell'Utri se c'è qualche mafioso che racconta una cosa che ha visto e ha fatto lui con i suoi occhi. Sì, ce ne sono parecchi. A parte il fatto che nel processo Dell'Utri non è stato condannato per la parola dei pentiti, si potrebbero anche prendere i pentiti e espungerli da quel processo e la sentenza reggerebbe lo stesso, perché si regge anche su elementi oggettivi. Il libro mastro trovato nel covo della famiglia di San Lorenzo a Palermo, la famiglia mafiosa di San Lorenzo, con scritta una cifra e vicino Canale 5, un versamento che la Fininvest faceva per le antenne di Canale 5 nel quartiere di San Lorenzo alla mafia. Hanno trovato le agende di Dell'Utri, nelle quali risultavano appuntamenti a Milano con Mangano, dopo le stragi, quando Mangano era capo della famiglia di Portanuova, che oggi sappiamo da Spatuzza essere alleata prediletta dei Graviano, che stavano facendo le trattative. Ci sono intercettazioni telefoniche del boss Guttadauro, che parla degli accordi presi da Dell'Utri con un capomafia che si chiama Gioacchino Capizzi. Parliamo di intercettazioni registrate, ma troverete tutto nella sentenza che pubblichiamo in questi giorni sul Fatto. Intercettazioni in un'autoscuola con gli uomini di Provenzano dentro una macchina dell'autoscuola che parlano delle elezioni europee del 99 e dicono dobbiamo sostenere Dell'Utri, altrimenti i giudici lo fottono, cioè lo dobbiamo mandare al Parlamento europeo, se no lo arrestano. Quindi abbiamo degli elementi oggettivi che non c'entrano niente con la parola dei pentiti che va e che viene, ma dato che l'episodio ci racconta come è iniziata questa lunga trentennale storia di rapporti con la mafia, è interessante sentirlo raccontare dal diretto interessato, dal testimone oculare, da quello che partecipava a quell'episodio, perché siamo all'inizio del 1900, intorno al 1974, quando Vittorio Mangano viene assunto come fattore, amministratore, soprastante si dice da quelle parti, della villa di Arcore,
prelevato in Sicilia da Dell'Utri, portato a Milano, segnalato da Gaetano Cinà, che è considerato un mafioso della famiglia di Malaspina e che è, guarda caso, uno dei migliori amici di Dell'Utri, e prima che Mangano venga assunto da Berlusconi nella sua villa, c'è un incontro a Foro Bonaparte, negli uffici della Edil Nord di Berlusconi, fra i capi della Fininvest, dell'Edil Nord e i capi della mafia, che all'epoca erano Stefano Bontate e Mimmo Teresi, e c'era pure Francesco Di Carlo. E questo incontro non è così un vaneggiamento, è un incontro al quale Di Carlo partecipa, lo racconta con particolari molto vividi e molto precisi, e i giudici del Tribunale di Palermo ritengono che quell'incontro ci sia stato, ed è lì che inizia tutto. Questo piccolo brano della sentenza sarebbe bene conoscerlo e tenerlo sempre presente in questi giorni, quando si sente dire figuriamoci Spatuzza. Se uno mette insieme questa storia come è cominciata e il racconto di Spatuzza, che ci dice come è finita, ammesso che sia finita, perché forse non è finita. Voi sapete che regna il terrore a Roma e ad Arcore, che si pentano i fratelli Graviano, che sono quelli che hanno fatto le stragi, ma sono anche quelli che nel 2004 dicono a Spatuzza in carcere: o qui ci danno qualcosa, cioè ci alleviano un po' questo regime carcerario, se no bisognerà andare a parlare con i magistrati di questi signori che hanno preso impegni e non li hanno mantenuti. Il clima è lo stesso che precedette l'omicidio di Salvo Lima, quello che nella Prima Repubblica faceva le promesse e a un certo punto non è più riuscito a mantenerle. Quindi Spatuzza ha iniziato a parlare, i Graviano no, ma si teme che quel no sia un non ancora. Allora è interessante vedere come è iniziata, e noi abbiamo la fortuna di avere un testimone oculare di come è iniziata, già riscontrato dal Tribunale di Palermo. Francesco Di Carlo, il boss dei due mondi, il capo della mafia di Altofonte, quello che è stato fra l'altro accusato, poi il processo per il momento non ha portato alle condanne, è stato accusato di avere addirittura impiccato Roberto Calvi sotto il ponte dei Frati Neri. Dicono i giudici che già nei primi anni 70, sentenza Dell'Utri dicembre 2004, nei primi anni 70 la mafia era sbarcata a Milano, organizzando, scrivono, numerosi sequestri di persona a scopo di estorsione, in relazione ai quali si deve univocamente intendere la funzione di garanzia e protezione che Mangano era chiamato a svolgere a tutela della sicurezza del suo datore di lavoro e dei suoi più stretti familiari. Berlusconi ha paura dei sequestri, invece di rivolgersi ai carabinieri si rivolge direttamente a quelli che i sequestri li facevano, cioè i mafiosi, in trasferta a Milano. Gaetano Cinà, detto Tanino, svolgeva tra la mafia a Palermo e a Milano, scrivono i giudici, un ruolo di intermediazione, come dimostra un episodio cardine. L'incontro di Berlusconi con Stefano Bontate, non il presunto incontro. I giudici di Palermo, nella sentenza di Lutti, scrivono l'incontro di Berlusconi con Stefano Bontate, capo supremo della mafia in quel periodo, fino al 1980-81, quando poi ci fu la guerra di mafia, i corleonesi sterminarono gli uomini di Bontate, Teresi, Inzerillo, eccetera. L'incontro di Berlusconi con Stefano Bontate, organizzato proprio per l'interposizione degli odierni imputati, Cinà e Dell'Utri, sul quale ha riferito Di Carlo Francesco all'inizio della sua collaborazione. Nel 1976 Francesco Di Carlo diventa il capo della mafia, della famiglia mafiosa di Altofonte. Lo rimane fino alla fine degli anni 70, poi viene ricercato, si dà la latitanza e nel 1985 viene arrestato in Inghilterra per un grande traffico internazionale di droga e viene condannato a 25 anni dalla magistratura inglese. Nel 1996, 13 anni fa, inizia a collaborare con la magistratura. Di Carlo, scrivono i giudici, ha riferito dei buoni rapporti di amicizia intrattenuti nel tempo con Cinà. Tramite Cinà aveva avuto modo di conoscere Dell'Utri,
presentatogli amichevolmente dal Cinà nei primi anni 70 in un bar vicino al negozio gestito dallo stesso Cinà. Cinà a Palermo aveva una lavanderia e un negozio di articoli sportivi in via Archimede. A breve distanza dalla sua presentazione a Dell'Utri, il collaborante Di Carlo aveva incontrato a Palermo il Cinà, mentre questi, Cinà, era in compagnia di Stefano Bontade e Mimmo Teresi, numero 1 e numero 2 della mafia. Dovendo tutti recarsi a Milano nei giorni successivi, proposero di incontrarsi nella città lombarda e si diedero appuntamento negli uffici che Ugo Martello, che era un uomo delle cosche che risiedeva a Milano, aveva in via Larga nei pressi del Duomo di Milano. Dopo aver pranzato insieme al ristorante vicino al Duomo di Milano, cioè quindi partono i mafiosi, vanno a Milano, a Di Carlo venne proposto di accompagnarli in un incontro che avrebbero avuto di lì a poco con un industriale, tale Silvio Berlusconi, e con Dell'Utri. Ed ecco l'incontro. Dell'Utri li accolse in questo ufficio, Edil Nord e Foro Buonaparte, e li condusse in una sala dove attesero l'arrivo di Berlusconi, con il quale poi cominciarono a parlare di edilizia. So se vi è chiaro. Stefano Bontate, Mimmo Teresi e Francesco Di Carlo, i capi della mafia, vanno a Foro Buonaparte, sede dell'Edil Nord, vengono accolti da Marcello Dell'Utri e a un certo punto arriva Silvio Berlusconi e si tiene questo vertice tra i capi della mafia e i capi della Edil Nord, uno dei quali oggi è il nostro Presidente del Consiglio e l'altro è un parlamentare della Repubblica Italiana. Dice Di Carlo, ricordando perfettamente quell'incontro, vedrete i particolari, a venirci incontro è stato proprio Dell'Utri e ci ha salutati, una stretta di mano. Con Tanino Cinà si è baciato, con gli altri si è baciato, con me no. Conosceva gli altri, Di Carlo lo conosceva meno. Il bacio è il saluto che si fa tra mafiosi o amici dei mafiosi. Pensate se oggi Spatuzza dicesse di aver visto Dell'Utri baciare qualche mafioso, scandalo, orrori, cioè, ricominciano col bacio. Bene, qui c'è già un incontro nel 74 con baci e ribaci, riscontrato dai giudici del Tribunale di Palermo. Con Grado c'era anche Nino Grado, un altro mafioso che lavorava a Milano, era proprio un grande incontro, un summit, che si conosceva bene. Hanno avuto battute di scherzo. Si è baciato Dell'Utri anche con Stefano Bontade, il capo della mafia. Dopo un quarto d'ora è spuntato questo signore sui 30 anni e rotti e hanno presentato il dottore Berlusconi a tutti. Un giovane Berlusconi arriva. Certo non era quello di adesso senza capelli. Aveva i capelli, era un castano chiaro, maglioncino a girocollo, una camicia sotto, un pantalone jeans, sportivo era comunque, dice Di Carlo. Tant'è che alla fine Cinà disse: stamattina hanno fatto un'ora come le donne a truccarsi, a pitturarsi. Bontade e Teresi sembrava a chi dovevano incontrare e quello è venuto in jeans e maglioncino. Loro si erano messi tutti in tiro, da cerimonia arriva Berlusconi sportivo. Ci hanno offerto il caffè, sempre Di Carlo che racconta, e quando arriva Berlusconi cominciano a parlare di cose più serie. Lavoro, ognuno che attività faceva. Teresi stava facendo 2 palazzi a Palermo. Lei, dottore, sta facendo una città intera, Milano 2. E lui, non c'è molta differenza, organizzare un'amministrazione, curarne 2 o curarne 20. Berlusconi ha fatto 10-20 minuti di parlare, ci ha dato una lezione economica e amministrativa, i soliti pipponi che attacca Berlusconi in questi casi, perché aveva in costruzione una città 2, come chiamavano Milano 2. I giudici proseguono. Durante l'incontro venne affrontato anche il discorso della garanzia, cioè di Mangano, che diventava la garanzia di Berlusconi contro possibili attività mafiose nei suoi confronti. E bisogna anche vedere in cambio che cosa fornisce il Cavaliere in cambio di quella garanzia. Bontade rassicurò il suo interlocutore, cioè Berlusconi, valorizzando la presenza al suo fianco di Dell'Utri e garantendo il prossimo invio di qualcuno. Qui non c'è ancora Mangano presente, non hanno ancora designato Mangano come garanzia dentro la casa di Berlusconi per conto della mafia. Racconta ancora Di Carlo. A Milano succedevano un sacco di rapimenti perché quando c'era Liggio fuori, Luciano Liggio, quello aveva intenzione di portarsi tutti i soldi del nord a Corleone, grassava gli imprenditori sequestrandoli, prendendo il riscatto e portando giù i loro soldi. Aveva ragione Berlusconi a essere preoccupato.
Hanno parlato che lui aveva dei bambini, dei familiari, che non stava tranquillo, avrebbe voluto una garanzia. Berlusconi ha detto a Stefano Bontade: Marcello mi ha detto che lei può garantirmi questo ed altro. Marcello è Dell'Utri. Allora Stefano Bontade ha detto: lei può stare tranquillo, se dico io può stare tranquillo, deve dormire tranquillo, e sono il capo della mafia. Lei avrà persone molto vicine che qualsiasi cosa lei chiede avrà fatto, e lei rassicurandolo. Lei avrà persone molto vicine che qualsiasi cosa lei chiede avrà fatto. Poi c'è un Marcello qua vicino, gli dice Bontade, c'è Dell'Utri qua vicino a lei, per qualsiasi cosa si rivolge a Marcello. Marcello è dei nostri e dei suoi contemporaneamente, no? Quindi più sicuro di così, perché Marcello è molto vicino a noi altri, gli dice Stefano Bontade a Silvio Berlusconi. Noi di Cosa Nostra prima minacciavamo e poi ci andavamo a fare la garanzia, dice Di Carlo. La mafia che fa? Ti minaccia e poi ti dice ti garantisco io contro le mie stesse minacce. È l'estorsione, no? Tipica. Era una cosa normale in Cosa Nostra, altrimenti che bisogno ha uno di chiedere protezione se la sua incolumità non è messa in dubbio? Dunque, scrivono i giudici, ci fu una richiesta di protezione al Bontade. Berlusconi chiede di essere protetto da Bontade. Ma Bontade fece una proposta a Berlusconi a conferma delle aspettative che il capo di Cosa Nostra riponeva in questo primo contatto. Avevano agganciato un grosso palazzinaro del nord che stava costruendo un'intera città. Grazie a Dell'Utri e a Cinà che li avevano messi in contatto. Di Carlo dice nell'interrogatorio al processo: Bontade ci ha detto a Berlusconi, ma perché non viene a costruire a Palermo in Sicilia? E Berlusconi che cosa gli risponde? Con una battuta, un sorriso sornione. Ma come? Debbo venire proprio in Sicilia? Ma come? Qua i meridionali siciliani ho problemi qua e debbo venire là? E Stefano Bontade ci ha detto: ma lei è il padrone quando viene là, siamo a disposizione per qualsiasi cosa. Berlusconi anche lui alla fine ci ha detto che era a disposizione per qualsiasi cosa. Quello che serve a voi ve lo do io, quello che serve a me me lo date voi, no? Questo è il rapporto. Berlusconi alla fine ci ha detto che era a disposizione per qualsiasi cosa anche lui. Lo dicevano a Marcello. Quello che dovevano chiedere lo chiedevano a Marcello, Marcello lo chiedeva a lui e lui faceva. Bontade ebbe una buonissima impressione e dice: Cosa Nostra la dobbiamo cominciare a farla ingrandire. Un giorno cominciamo a combinare, cioè ad affiliare alla mafia, gente fuori dalla Sicilia, perché ce n'è tanti che discutono meglio dei siciliani. Vuole addirittura affiliare gente non siciliana alla mafia. Gli sono piaciuti questi contatti con questo milanesino sportivo. Quello che accade subito dopo lo ricostruisce il tribunale e dice che il racconto di Di Carlo è nitido, preciso e pienamente compatibile con il resto delle emergenze processuali, quindi i riscontri ci sono. Una volta usciti dagli uffici, Cinà si era rivolto a Teresi e a Bontade e, facendo riferimento alla persona che avrebbe potuto essere mandata ad Arcore, fece il nome di Mangano Vittorio, conosciuto dallo stesso Di Carlo come un uomo d'onore della famiglia di Portanuova, in quegli anni aggregata al mandamento di Stefano Bontade. Era un uomo di Bontade, Mangano, in quel periodo. Di Carlo ha riferito che il Cinà, rispondendo a una sua domanda, dice Di Carlo, mi ha detto Cinà che c'era Vittorio Mangano, ci avevano messo vicino a Berlusconi, non certamente come stalliere, non offendiamo il signor Mangano, perché Cosa Nostra non pulisce stalle a nessuno, non fa il stalliere a nessuno, Cosa Nostra ha un potere enorme, allora hanno messo ad abitare lì a Milano, trafficava nello stesso tempo, si faceva la figura che Berlusconi aveva qualcuno vicino di Cosa Nostra e Stefano l'aveva vicino. Berlusconi aveva vicino Mangano e Stefano aveva vicino Berlusconi. Di Carlo ha riferito che in seguito, in relazione a questo incontro milanese, Cinà gli aveva manifestato il suo imbarazzo, perché gli era stato detto di chiedere 100 milioni a Berlusconi. Intorno al 77-78, stiamo parlando di un periodo dove Mangano ormai non è più ad Arcore, Mangano è ad Arcore dal 74 al 76, poi se ne va ad abitare in un albergo a Milano. Intorno al 77-78 Cinà aveva chiesto il suo interessamento di Mangano, in quanto Dell'Utri si era nuovamente rivolto a lui per il problema relativo all'installazione delle antenne per la diffusione del segnale televisivo. Stavano riempiendo l'Italia di antenne per Canale 5.
Anche in quel caso le somme corrisposte a Cosa Nostra erano a titolo di garanzia. Ora, che Di Carlo dica la verità in merito all'incontro milanese fra Bontade e Berlusconi, per i giudici lo dimostrano le dichiarazioni di altri collaboratori. Antonino Galliano racconta che Cinà gli disse tutto, dall'incontro milanese fra Berlusconi e Bontade alla diretta corresponsione di somme di denaro in favore di Cosa Nostra. Berlusconi pagava, o la Fininvest o qualcuno dei suoi, pagavano regolari somme a Cosa Nostra. E infatti, come vi ho detto, in un libro mastro trovato nella sede della Cosca di San Lorenzo a Palermo, trovano una cifra con scritto vicino Canale 5. Regalo, non era quindi il pizzo chiesto da Cosa Nostra alla Fininvest, era un regalo che la Fininvest faceva ai mafiosi della Cosca di San Lorenzo, dove sorgevano alcuni ripetitori. Salvatore Cucuzza, un altro pentito, ha riferito confidenze ricevute da Mangano del tutto analoghe, anche sulle periodiche somme di denaro pari a 50 milioni di lire l'anno, versate a Cosa Nostra da Berlusconi e inizialmente ritirate da Mangano, delle quali parlano anche Francesco Scrima e Francesco Lamarca, altri due pentiti, in ordine alle lamentele del Mangano per la mancata successiva percezione di queste somme, ogni tanto si dimenticavano di pagare. E poi c'è il finanziere Rapisarda, che racconta naturalmente come Bontade riciclò i soldi delle cosche nelle aziende e nei cantieri e nelle televisioni di Berlusconi, ma questo è un altro capitolo. Immaginate se qualcuno avesse mai raccontato queste cose. Oggi, a sentire Spatuzza, uno direbbe ma è acqua fresca rispetto a quello che c'è. E invece purtroppo nessuno ha mai raccontato queste cose e quando qualcuno ha osato raccontarlo è stato sbattuto fuori dalla televisione, come è successo a Luttazzi, come è successo a Biagi, come è successo a Michele Santoro. Abbiamo un lungo vuoto televisivo, grazie all'editto bulgaro, che fa sì che oggi si fatichi a recuperare il tempo perduto, ammesso che qualcuno lo volesse fare. Giovedì sera ad Anno Zero credo che parleremo di questi temi. E così quando Spatuzza riprende quel filo, in realtà nessuno lo conosce quel filo e sembra un fulmine a ciel sereno, un fungo spuntato all'improvviso a dire delle cose assolutamente incredibili, mentre in realtà se le cose sono cominciate come vi ho letto, le cose che dice Spatuzza sono ampiamente credibili. La mafia aveva bisogno di qualcuno che prendesse il posto della Prima Repubblica che stava ormai alla frutta. Bene. Seguite il Fatto Quotidiano perché questa settimana daremo molte informazioni anche su questi temi. Mi permetto di farvi due suggerimenti, anzi tre, visto che forse è un periodo in cui qualcuno pensa a che cosa regalare a Natale agli amici. Naturalmente il primo regalo che vi suggerisco è un abbonamento da regalare agli amici al Fatto Quotidiano, magari alla versione online oppure alla versione postale. Se andate sul nostro sito abbiamo anche il nuovo blog antefatto.it, nuovo di zecca con tutte le iniziative per gli abbonamenti natalizi. C'è quello che vi ho già segnalato la settimana scorsa, il DVD Democrazia, che in realtà è impronunciabile perché c'è Cresi dentro a Crazia. Cresi vuol dire che siamo un paese di pazzi, ovviamente questo è il diario politico di questo anno, che è stato fatto con dei contributi filmati e il meglio, o almeno quello che ci è sembrato il meglio, di Passaparola, Democrazia 2009. E trovate sul blog di Beppe e anche su Voglio Scendere tutto quante le istruzioni. E poi vorrei iniziare una piccola abitudine, quella di segnalare dei libri di informazione che possono servire. Questa settimana vi segnalo come funzionano i servizi segreti, dalla tradizione dello spionaggio alle guerre non convenzionali del prossimo futuro. È scritto da un grandissimo esperto di servizi che sta dalla parte giusta naturalmente e che è il professor Aldo Giannuli. Il libro è pubblicato da Ponte alle Grazie. Come funzionano i servizi segreti, e poi naturalmente continuate a leggere il Fatto Quotidiano. Passate parola.